Peppa, disegniamo? Che bello! Disegni me! Oh! Ti assomiglia! Adesso bisogna colorare dove sono i pennarelli! Questi pennarelli sono miei! Non ve li do! Disegno da solo Disegno una macchina E noi come disegniamo? Idea! Coloriamo con la plastilina Raza! Come me! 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 Fami un vestito rosso! EMacona? Razzo! Raza! Raza! Bello! Tanta 저�lamica! EMacona? O非lingare! EMacona! No! Io vi tu perceppi! fatto è venuto bene sì mi piace fatto ragazze guardate che bella macchina ho disegnato che stanno facendo fatemi vedere che bello perché il vostro disegno ha colori più vivaci del mio anche io ne voglio uno così mi insegnate è facilissimo si può disegnare non solo con le pennarelli ma anche con la plastilina disegniamo insieme non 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 E i baffetti? Adesso li faccio Com'è venuta bene Candy? Che bello giocare insieme Organizziamo una mostra dei nostri disegni Dobbiamo farli vedere ai nostri genitori Sì, e anche agli amici E insegnarli a colorare con la plastilina E anche agli amici Grazie.